Mi piace, mi piace Paolo, saluta dai, Paolo, Paolo, Paolo saluta dai, ciao, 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 ciao Paolo, saluta Grazie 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 Questa è la chiesa di Montechiaro La costiera sorrentina Il tramonto Mauro, tanti auguri, Mauro Mauro, tanti auguri, auguri Mauro, dai, socccia Mauro Mai un ballare della piccina Vai Mauro, socccia Mai, Mauro, socccia Mai, Mauro, dai, auguri Mauro auguri Mauro auguri auguri Mauro metti il burrito vicino a questo metti vicino a questo stesso dai Camela andiamo a testa ti devi abbassare si ma basta e chi stai per fissare la carne vai Camela vai anche tu dai per così fai tutto in un doppio no tirate i mezzo dita a lei è pure qua ammazzato dai ammazzato ammazzato soffia testa dai soffia auguri auguri dai auguri fai vedere come i zappi dai fai vedere come i zappi dai dai fai vedere come i zappi dai Mauro dai Mauro dai dai mauro dai fai vedere come i zappi dai apri la bocca dai apri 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 una boccuccia eh dai vai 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 fitchela fammilo con il regolo Magnaverde come a Salvini Reganord Reganord Salvini dai a Magnaverde come a Salvini è vero Marcondino di Randello fammi a me di tutti erano il castello io li favo così i matrimoni che mi carassero poco dai auguri Mauro dai è vero che un bel castello Marcondino di Randello ma cosa dici pure male parole chi è? Salvini Salvini fai parte del suo orsaggio il lato di là di un scema è scarpe ogni tanto all'ospedale a moda e quello è il perarese? quello del comando non lo so non lo so la mamma è morta ma che cazzo ne so io quello del comaggio che era vicino a Perarese non lo so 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 Grazie. Grazie. Prendi la rosina, la rosa, aspetta, mettiamola qua, dai. Dove la metti tu dietro? Vieni qua, mettiamola qua, dai. Mettiamola qua. Così, dai. Mettila, dai. Spingi, spingi la rosa, la rosa, con i cuoricini, vai. Fallo vedere, fallo vedere come sei bravo. Guarda, guarda che ci sono qua, dai. Io sono bravo, digli, io sono bravo. Ecco qua, eh. Io sono bravo, dai. Eh, dove vai, Mauretto? Io sono bravo. Mauretto, vieni qua. Dai, dai, Mauro, dai, uno, dai, uno, dai, uno, due, dai, due, tre, dai, tre, quattro, cinque, dai, cinque, dai, sei, sette, otto, dai, nove, dieci, undici, dodici, tredici, quattordici, quindici, sedici. Bravo, Mauro, bravo, Mauro, bravo, Mauro, bravo, Mauro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Eccoci qua, una buonasera a tutti, sempre alla grande, voi vedete, non è un concerto, ma ci dobbiamo arranciare, una serata un po' familiare, un po' insieme a voi, tutto alla grande. Grazie a tutti. Andiamo tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' una roba che mi piace, non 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 mi Grazie a tutti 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 Mauro Grazie a tutti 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 Mauro Ciao Grazie a tutti Ciao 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 Grazie a tutti Grazie a tutti No Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti